Il problema principale delle nostre società, della Grecia, dell'Italia, della Francia, il principale problema è la disoccupazione. Questa è la tragedia più forte. Allora, dobbiamo noi partigiani della decrescita affrontare questo problema. Quali sono le nostre soluzioni? Allora, le nostre soluzioni sono basate su 3 piedi. La prima cosa, rilocalizzare. Rilocalizzare, ma che cosa significa rilocalizzare? Significa ricreare il tessuto industriale, il tessuto produttivo. Ogni regione deve produrre l'essenziale di ciò di cui ha bisogno. Poi la seconda, allora, questo genererà un sacco di posti di lavoro. Poi la seconda cosa è ridurre gli orari di lavoro. Se il lavoro è una merce, tra virgolette, scarsa, allora dobbiamo condividerla. E lo slogan del nostro ex presidente incredibile, lavorare di più per guadagnare di più, una cosa di un'oscenità incredibile, perché se si lavora di più il risultato anche dal punto di vista dell'economia la più ortodossa è guadagnare di meno, perché se si lavora di più fa aumentare l'offerta del lavoro e come la domanda è bassa, allora il risultato è il crollo del prezzo del lavoro, soprattutto del salario, e questo si è verificato. Allora noi diciamo lavorare meno per guadagnare di più, questo è simpatico, ma anche lavorare meno per lavorare tutti, questo è in buon senso, un bambino di 5 anni lo capirebbe, i nostri responsabili no. E poi andiamo ancora avanti, diciamo, lavorare meno per vivere meglio, ritrovare, perché mettere il lavoro come la fine della vita è triste, non è il lavoro, è una necessità probabilmente. Allora, ridurre gli orari di lavoro così per ritrovare le altre dimensioni della vita. E poi il terzo piede è un grande piano di riconversione ecologica dell'attività economica. Allora, sull'energia, sviluppare le energie rinnovabili, questo si sa che creerebbe un sacco di lavoro. Poi la riconversione dell'agricoltura, perché l'agricoltura produttivista non ha futuro, è una tragedia per l'umanità negli prossimi anni, e naturalmente ritrovare un'agricoltura contadina, un'agricoltura biologica creerebbe milioni di posti di lavoro. Naturalmente questa soluzione è più facile di proporla che di realizzarla. Non dico che è una soluzione facile. Allora ora, e concluderò su questo, è diventato di moda di riprendere il famoso discorso di Churchill all'inizio della seconda guerra, che dice, non vi prometto, diceva Churchill agli inglesi, un cammino di fiori eccetera, ma sudore, lacrime e sangue. Ma sudore, lacrime e sangue i greci l'hanno già, e noi siamo più o meno su questa strada. Allora non dico che le proposte della decrescita possono risparmiarci sangue, lacrime e sudore, ma almeno alla fine abbiamo la speranza di andare verso una società di prosperità, una società d'abbondanza, frugale, senza crescita. E invece con le proposte della Troika non c'è fine all'incubo del circolo vizioso, deflazionista,
questa autodistruzione delle società europee. Allora penso che siamo al momento, al kairos, alla svolta della storia, dobbiamo fare la scelta sia la barbarie sia l'ecosocialismo che è la decrescita, che è una forma di ecosocialismo. Grazie.